finalmente siamo arrivati basta, a casa e adesso vediamo e stava sbroccando le cime faceva il giardiniere ci vediamo giù e stava sbroccando le cime e stava sbrocco c'è un'altra faccia c'è un'altra faccia tutto bello pulito sono ricche queste prima le salutate adesso andiamo a casa ci vediamo al prossimo giro mi raccomando ma che bel parco che stanno qua ciao bellezze fanno la bere fanno il bagnetto ciao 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 bellezze